La felicità costa, diceva Leo Longanesi, vissero infelici perché costava di meno. E' una delle frasi più limpide che mi sia capitato di legge, è verissimo. Quanta gente risparmia sulla felicità e si è contenta di niente, di una mediocrità incredibile pur di non sudare, pur di non rischiare, pur di non volere qualche cosa di diverso da te per sé e per gli altri.